Guarda che guido io, vai! Alla goccia, Lorenzo, alla goccia! Vai! Ohhhh! Uno! Un altro sorso, un altro sorso! Su, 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 un altro sorso! Però tutto, scusa! Vai, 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 tutto insieme! Vai, Lorenzo, un altro goccio! Vai, Lorenzo, vai, vai! Ohhhh! Uno! Aspetta, vai! Dei gluti! Uno! E' il testo, io sono buono! Ohhhh! Uno, due, tre, vai! Ohhhh! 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 Hai un'altra volta! Non va! Non va! Non va! Non va! Non va! Non va! Eeeeeeeu! Eeee! Campione al mondo! E' morto! Si, inoltre, un litro! Eeeeeee! Guarda questa! Guarda, guarda! E' bene! Non sai! Ehi! Oh!